Un saluto a tutti ragazzi, benvenuti e bentornati sul mio canale da Michele e ben ritrovati per questo nuovo appuntamento con l'unica regina dei rally, la Lancia Stratos Livrea Italia, uscita numero 26, edizione Centauria in scala 1:8. Prima di procedere al montaggio di questo nuovo fascicolo, nuovo per me ma non per voi che la state facendo, perché ovviamente sapete che questa settimana uscirà addirittura il numero 29. Dico addirittura perché, come potete vedere, sono ancora al 26. Vi chiedo scusa di questo, ma come ho risposto ad almeno 2 di voi, che vi ringrazio sempre di seguirmi, io pubblico appena ho la possibilità di avere le uscite. Diversamente prima non posso, ok? Ho anche subito il numero 27 che farò dopo e il 28, ok? Cerco di rimettermi in linea piano piano. Faccio il possibile. Bene, andiamo subito a vedere quello che è contenuto in questo fascicolo, non soltanto come pezzi che ci danno, che andremo poi subito a vederli, ma anche per quello che riguardano i contenuti sia delle immagini che scritti. Se qualcuno ha piacere, ovviamente è rivolto a coloro i quali non hanno fatto la collezione, potrà dare lettura. È un montaggio molto semplice. Io userò un lubrificante, un cotton fioc per andare a togliere gli eccessi di lubrificante, un cacciavite con la punta più piccola a croce. Non è indispensabile, ma lavorate meglio ed eviterete così la possibilità di poter rovinare la testa delle viti più piccole, che sono le ZM. Ed ecco qua, questo è l'unico, insieme alla pagina che adesso seguirà, l'unico racconto storico in questo fascicolo di questa splendida icona automobilistica. Ecco qui. Io mi sono già portato avanti, chi mi conosce lo sa. Ho deciso di continuare a anticipare un po' il lavoro, così che possa io fare i video un po' più brevi, non perché non ne sia capace, ma sapete che il canale di Michele non si occupa soltanto al semplice montaggio, ma cerca di aiutare tutti quelli che hanno più difficoltà nel campo del modellismo perché hanno meno esperienza, tutto qui, e a cercare di non fare danno. Bene, cosa troviamo in questo numero? Andiamo subito a vedere. Questo è un pezzo in metallo. Abbiamo la trave verticale posteriore di destra, la copertura della trave che abbiamo appena visto, questa in plastica. Abbiamo il trave superiore posteriore, che è in metallo. Questa è la sua copertura in plastica. La barra equilibratrice in plastica. Se avete qualcosa che può sembrare come queste, delle sbavature,
A meno che non abbiate del colore argento, evitate di toglierle perché sotto in origine il pezzo è nero, quindi andreste a far uscire fuori la plastica nera. Però ripeto, se avete poi un Uniposca argento ovviamente, o anche il colore argento della Enamel o Umbrol, non ricordo se è l'11 come codice, ecco, non sono sicuro di questo, comunque lo vedete, il tappo è silver argento, quindi con quello lo ritoccate e siete a posto. E poi abbiamo questi che sono i supporti della barra equilibratrice e sono in plastica anch'essi come la barra. Due serie di viti ZM e AM, tutte e due andranno avvitate nel metallo e qui io userò un lubrificante. Bene, vi faccio subito vedere cosa ho fatto. Prima ricordatevi di prendere quello che avete montato nell'uscita precedente, la 25. Ecco qui perché vi servirà anche quello. Bene, guardate, prendete il pezzo che abbiamo ricevuto in questa uscita, prendiamo le viti ZM e andiamo a crearci due filetti, guardate bene, uno qui e uno qui. Sì, io come vi ho appena detto le viti le ho già inserite, quindi ZM 1 e 2. Poi prendiamo la vite AM e andiamo a crearci tre filetti, 1, 2 e 3. Bene, vi faccio vedere soltanto il primo, ovviamente rivolto a quelli che mi vedono per la prima volta, perché ormai i miei iscritti lo sanno. Ecco, andate a bagnare nel lubrificante la vite, non serve esagerare, e poi semplicemente avvitate poi la svitate, pulite gli eccessi di lubrificante e basta così. Bene, adesso andiamo a prendere anche questo che avevamo montato nell'uscita numero 25 e andiamo sempre con le viti AM a crearci il filetto in questi tre fori. Ok? Fatto questo, sempre con la vite ZM, questa, andiamo a crearci il filetto qui. Aspettate, preferisco controllare una cosa, ma sicuramente giusto, ecco qui, sì. Quindi andiamo a crearci il filetto con la vite ZM qui, saltiamo questo e andiamo poi a crearcelo qui. Chiaro? Bene, a questo punto iniziamo a montare. Chiudiamo il lubrificante. Questo, per chi mi ha visto, questo è un pezzo che abbiamo montato nell'uscita precedente, la 25. Dicevo, per chi mi segue, sa che vi avevo consigliato di crearvi anche qui i due filetti con la vite ZM. Ok? Perfetto. Andiamo a montare. Prendiamo questo. Vedete che abbiamo la copertura di plastica con i due cerchi
e qui invece è tutto liscio. Bene, i due cerchi ovviamente, e vi dirò perché ovviamente, vanno montati così verso il finale di questo pezzo, perché abbiamo fatto la stessa cosa qui, vedete? Bene, prima che mi dimentico, vi dico questo: stiamo montando il supporto del cofano motore. Andate a svitarvi queste due viti che avete messo nel numero 25, levate la copertura di plastica e date ancora una stretta a queste due viti che adesso andiamo a mettere qua, perché si assestano e poi questo può avere gioco. Controllate e poi riavvitate il pezzo di plastica di copertura. Non esagerate a stringere, non dovete romperle. Bene, abbiamo detto così, guardate, i due cerchi nella plastica verso questa parte. E avvitiamo la vite ZM senza stringerla. Lo faremo dopo che avremo montato le viti necessarie ad ogni sessione di montaggio. Adesso possiamo stringere. Mi raccomando, stringete senza mai esagerare, altrimenti le rompete dentro e poi sono dolori. Bene, a questo punto prendiamo la copertura, svitiamo le due viti ZM se le avete lasciate inserite come me, mentre invece le viti AM potrete anche lasciarle lì perché non vi danno alcun fastidio. Vedete? Ecco qua. Intanto ringrazio tutte le persone iscritte al mio canale, a tutti quelli che mi guardano e che attivano anche la campanella in modo da rimanere sempre aggiornati su ogni mio nuovo video pubblicato. Metterò anche un link che si chiama Patreon, lo metterò in descrizione e se qualcuno di voi avrà piacere di sostenere il canale con una donazione lo potrà fare. Diversamente, ragazzi, non vi preoccupate perché è un aiuto che io chiedo per mandare avanti il canale e diversamente, ripeto, continuate solo a guardarmi. L'importante è che quando ci sono le pubblicità, ve lo chiedo con il cuore, non mandatele avanti perché a voi costa poco, anche se capisco che dà fastidio guardarle, ma è l'unica possibilità che date a chi apre un canale su YouTube di guadagnare qualche centesimo. Si parla di centesimi. Bene, abbiamo fatto questo. Adesso prendiamo questa. Io avendo lasciato inserite le due viti ZM vado a svitarmele, metto la copertura nell'unico modo logico, cioè con la parte di plastica con questo invito a cono, così che la vite ZM rimanga completamente a filo della plastica e avvito. Alla fine di questo montaggio andrò a fare una rappresentazione di tutto quello che è stato montato fino a questo numero, il 26. Bene, ecco qua. Adesso cosa facciamo? Andiamo a montare questo. Vite AM
facciamo la stessa cosa dall'altra parte. All'interno poi dei supporti metteremo la barra equilibratrice, quella argentata. Bene, ecco qua. Adesso andiamo a rimuovere la vite AM. Inseriamo questo così e avvitiamo senza stringere fino in fondo. E facciamo la stessa operazione da quest'altra parte. Adesso possiamo stringere. Controllate che non ci sia alcun gioco, vedete qua ne abbiamo un po'. Ecco qua. Perfetto. Andiamo a rimuovere la vite AM sia questa che questa e mettiamo la barra equilibratrice. Ok? Senza stringere, lo faremo dopo. Adesso possiamo stringere. Non serve assolutamente esagerare, ricordatevi che qui abbiamo questi supporti che sono in plastica, non serve stringere forte, arrivate in battuta e fermatevi. Deve essere libera di muoversi. Bene, abbiamo finito questo montaggio, mi sembra veramente un bel pezzo. Questo poi andrà montato, vi faccio vedere, proprio così, e qui ci sarà il cofano posteriore, il cofano motore. Bene, ed ecco qua, guardate quanti pezzi abbiamo già montato per essere soltanto all'uscita numero 26. Mi rivolgo alle persone che vorrebbero farla ma hanno ancora qualche dubbio in merito. Bene, io vi do il mio parere. Vi consiglio, se potete farlo, di acquistare questo modello perché è fatto veramente bene. Andiamo a vedere. Come potete anche notare, io ho rimosso il motore dalla sua sede perché è molto più pratico per me lavorare sul telaio finché almeno ovviamente non sarò costretto a montarlo, così come anche le due ruote perché danno più peso, sono davvero pesanti e tutto è molto più agevole, soprattutto è più facile da tenere il modello in mano ed evitare di fare danno. Quindi vi faccio solo vedere dove poi andrà collocato questo. Questo andrà così, ecco,
questo andrà così. Qui ci sarà poi la copertura bianca sopra. Bene. Il motore, io trovo che sia bellissimo. È ovvio che poi ognuno del suo modello è libero di fare e di intervenire come meglio crede, con modifiche o usura, o andare a appunto ritoccare delle parti per renderlo più simile a quello vero. Ognuno fa quello che vuole, siamo padroni del nostro modello. Ecco una cosa che mi stavo dimenticando, io devo ancora farla, l'ho fatta nella Ford Gran Torino e la farò anche qui. Vi consiglio di andarvi a mettere un collante all'interno del tubo, non sul perno, perché altrimenti quando andate ad inserirlo lui ve lo sposta in basso e si vede il collarino della colla, che è veramente antiestetico. Quindi uno stuzzicadenti, bagnate nella colla apposita e inserite. Questo perché con il tempo facilmente molti tubi si staccheranno dalle loro sedi dedicate, e quindi andare poi a ricordarsi dove vanno messi o addirittura arrivare non è cosa semplice. E poi un'altra cosa, non usate assolutamente un collante come l'Attack, perché il cianoacrilico tende a fare seccare poi le gomme e soprattutto con la reazione dell'acido ve le fa diventare bianche, quindi ecco, non è una cosa molto bella da vedersi. Poi abbiamo queste due ruote anteriori bellissime, battistrada, tutte le scritte, eccole qui, cerchio campagnolo, metallo, gruppo fari secondari funzionanti. Sulle parabole ho detto di tutto e di più, ma non mi stancherò mai. Ecco, preferisco l'inquadratura così da vicino, non mi stancherò mai di dirvi: guardate che perfezione nella riproduzione di queste parabole. Qui abbiamo la scritta Carello, che dovrete averla tutte e due sulla destra del faro, altrimenti non è stato montato correttamente. Tutte e quattro le luci sono funzionanti grazie ad un LED messo all'interno di ogni fanale. La copertura, eccola qui. Qui abbiamo i ganci metallici con poi gli elastici dedicati che abbiamo trovato nell'uscita numero 2, che terranno tutto in posizione di chiusura qualora voi voleste presentare il vostro modello così piuttosto che aperto. Cofano anteriore, ho messo un po' più di luce, targa storica Torino, il grande pilota Sandro Munari e il suo navigatore Silvio Maiga, macchina che ha vinto nel 1976 il Rallye del Monte Carlo e nel 1975 il mondiale. Anche qui le parabole bellissime, a me sembra che siano fari veri, rettine in metallo, anche questi sono funzionanti grazie a due LED, uno per ogni faro, i cavetti, questi dei fari secondari e questi dei fari primari.
livrea l'Italia tutta verniciata a mano. Questi non sono funzionanti, così come non sono funzionanti le frecce. Guardate che verniciatura, bellissima, a specchio, guardate, riflette tutto. Targhetta in alluminio verniciata. Qui poi io sono andato a rimuovere gli sganci rapidi, come vi ho consigliato, per evitare che possano andare persi. Li metterò alla fine. Volante in metallo verniciato. E poi il telaio col sistema di ammortizzatori anteriori, freni a disco, tubo di raffreddamento per i dischi ventilati. Guardate che spettacolo, bellissimo. Se avete piacere andate anche a vedere l'intervento che ho fatto all'interno per evitare più attrito e quel fastidioso rumore, anche se poi non ci dobbiamo giocare, siamo tutti d'accordo. Quindi va bene qualsiasi cosa deciderete di fare. Ecco, penso di avervi fatto vedere tutto. Bene. Ed ecco qua, questo è quello che abbiamo montato fino adesso, il numero 26, eccolo qui, andrà poi messo così, e qui ci sono le cerniere poi per consentire al cofano coprimotore di aprirsi e chiudere. Cofano anteriore, all'interno ho momentaneamente messo 2 stuzzicadenti, così le ruote le ho montate perché devo fare la foto di copertina di questo nuovo montaggio. Bene ragazzi, grazie del vostro tempo. Michele vi saluta e vi dà appuntamento. Mi raccomando, seguitemi per il numero 27 e poi per il numero 28. E invece a tutti i miei iscritti che si sono già montati il modello, vi dico che non avete certamente bisogno di Michele. Michele lo fa perché è appassionato di modellismo e soprattutto ci tiene a dare una mano a chi è diciamo più in difficoltà. Ecco, tutto qui. Sicuramente lo monterete meglio di me, ne sono sicuro, perché le istruzioni sono chiare. Io lo faccio, ripeto, perché mi piace e perché magari qualcuno ha più difficoltà di voi e magari posso essergli d'aiuto, e questo mi rende contento. Grazie a tutti, ci vediamo al prossimo video, un saluto a voi e a tutti i vostri cari, più cari da Michele. Ciao!